Volevo salutarvi con un brano mio, perché essendo una rassegna di canzone d'autore ho pensato di portare un autore vivente, contemporaneo. Sono io, però è un brano che io ho scritto per un altro cantante, perché molti anni fa, a un certo punto, su consiglio di amici, mi è stato detto: più che provare a cantare le tue cose, perché non scrivi pensando a degli interpreti, soprattutto a interpreti che vendano dischi, mi dicevano. Per cui l'epoca era, voi ridete, l'epoca era il 93, questo brano è del 93, pensate, avevo 6 anni, e questo all'epoca, grazie, all'epoca nel 93, le classifiche erano dominate dai cantanti che potete più o meno immaginare. Io pensai di scrivere per Fred Bongusto. Grazie. Fred Bongusto non ha mai voluto cantare il brano che sto per farvi ascoltare, per cui sono costretto a farvelo ascoltare io. È un brano in cui pensavo innanzitutto di farlo cantare una canzone d'amore, pensavo che fosse una trovata particolarmente originale. Pensavo di farlo innamorare finalmente, dopo anni di avventure in giro per i night di mezzo mondo, di una donna dal fascino esotico, e il brano si intitola Mafalda. E adesso ve lo faccio ascoltare. Hello, Mafalda. Dai, adesso capisco però, perché lui aveva previsto questa reazione. Va bene, proviamo. Hello, Mafalda, dagli occhi verde marre, in uno vedo capri, nell'altro baia. Non ricordo com'è stata, quale scusa ti ho inventata per convincerti a salire su da me. Dopo una notte da Hollywood, suona l'orchestra e guarda noi, mi sorridi e fai tu, rima fuga negli occhi tuoi. Hello, Mafalda, i tuoi passi sul tappeto, la mattina in vestaglia su da me. Questa volta, sì, Mafalda, è amore quello vero, l'hai incastrata il vecchio Freda. Mi risparmio magari il solo. Di fatto cosa succede? Succede che, come in molte canzoni d'amore, in molte storie d'amore, si dicano un sacco di cose che lì per lì ci sembrano anche molto intense, molto vere, e succede poi che il destino decida di dividere due persone che sembrano fatte per stare insieme tutta la vita. È il caso di Fred e Mafalda, purtroppo, ma quello stesso destino può decidere un giorno di farci rincontrare. Allora Fred, una notte, molti anni dopo, 8-9 anni dopo, sta cantando in un night a Imperia, quando improvvisamente vede scendere dalla scala proprio lei. Dopo tanti anni la vede e la riconosce: ma che sorpresa rivederti, quanto tempo è passato. Certo, la vita è strana. E tu che fai, Mafalda? La puttana. Ah.
questo bel bimbetta, secondo quanto hai detta, sarebbe il frutto dell'amore di noi due. Ah, se solo avessi saputo quale gioia che mi hai data, e questa bella boccuccia che sorride a me. Beh, Mafalda, mi scuserai, per l'appunto ho un impegno alle Hawaii. Mafalda, ciao e goodbye.